Previsioni per oggi, nel pomeriggio, al nord, bel tempo ma con qualche foschia, al centro, cielo nuvoloso con solo qualche raggio di sole, al sud, soleggiato ma con nubi sparse. In serata, al nord, banchi di nebbia, al centro, schiarite alternate a nubi sparse, al sud, schiarite alternate a nubi sparse. Previsioni per domani, al mattino, al nord, cielo nuvoloso con solo qualche raggio di sole, al centro, soleggiato ma con nubi sparse, al sud, schiarite alternate a nubi sparse. Nel pomeriggio, al nord, soleggiato ma con nubi sparse, al centro, soleggiato ma con nubi sparse, al sud, schiarite alternate a nubi sparse.